Ora, sono della farrucchiera, sapessi chi c'è qui? La Vanessa incrostata, guarda te la passo Salve, incontrata signora, quella per gli antigeni? No signora, non ho mai fatto film per adulti Parli, parli, tanto sono passata a Wind e raddoppio le ricariche, sicché Passa a Wind e per un anno raddoppi le ricariche Da Wind La lascio signora, mi si è asciugato lo smalto indurente Indurente? Una domiciana per il mio marito